Guardiamo il trailer del primo film padano. Era tornato per coltivare la terra e per farsi una famiglia. E' il del buco che ti spuse, Beppi. Eh, l'ho facciata ma nel momento certo. E chi è stato lasciando te una proposta? Il suo sogno era un mondo di pace. O la donna che amava. Anche me il re è la casa dei fiei ma... Ha restato inutile alla libertà. Ma l'ho destino l'era segnato. Tornia baita a Interogna! Ieri! Siamo appena no altri fiei della padagna! E combatterò perché resterà appena G.P. di Roma! Centinaia di soldati era pronti a combattere al suo fianco. Sono che per combattere Mörer, per te. Dai, via te, via te. Anche con mio chignore. Gnari! Si pronuncia a combatter? Eh, scusami. Ma vi si può riammaiare un panetto prima? Ho fame e abuso. L'eroe che gesta Vennom e del suo popolo, pronti a Mörer per la libertà. Così mi buttai la via dei cracker! Ambientata nelle rigogliuse terre della padania, una vincente storia interpretata dai nostri migliori attori. Il dito. L'ivo. La franca. E il fabio. In proce a combatter! In proce a gridare ai nostri amici che il fel porta via te! Anche la vita! Ma no! La nostra libertà! Che la mai! Fabio V El Coragius La nostra libertà! port stud 280 Naturata.